guarda mia hai fatto proprio perdere la testa non so mi sembra di non avere la testa sulle spalle capisci mi sento un po come come questa sensazione questa situazione ecco questa situazione questa situazione mi sta facendo andare fuori di testa guarda mi fa perdere la testa questa situazione mi sta facendo perdere la testa guarda parliamone in un altro momento perché non ho la testa adesso davvero